Pace a tutti, siamo nella gioia ancora in questo giorno di trovarci nella casa del Signore per lodarlo e glorificarlo nel nome di Gesù. Amen, alleluia, benedetto sia il nome di Gesù. Siamo nella gioia ancora in questo giorno di giovedì, trovandoci nella casa di Dio per lodarlo e glorificare il santo nome del nostro Dio. Amen, alleluia, benedetto è il nome di Gesù. Alleluia, gloria santo è il nome di Gesù. Alleluia, alleluia. Cantiamo qualche cantici insieme e poi adoriamo il Signore. Amen. Vivevo assetato triste nell'ero e nulla appagava il mio cuore. Ma un giorno incontrai Cristo Gesù il Signore, da quel di vita d'acqua sgorga ognuno. Bevo alla fonte d'acqua viva, che mai si asciugherà, che mai si asciugherà. Bevo alla fonte d'acqua viva, sorgente che giammai si asciugherà. C'est l'acqua della vita che viene da Gesù, oh mi disseta e soddisfa il cuore, e godo pace e gioia ogni di qua giù, mi guida il divin consolato, sì, bevo alla fonte d'acqua viva, che mai si asciugherà, che mai si asciugherà, bevo alla fonte d'acqua viva, sorgente che giammai si asciugherà. Amico soddisfatto vieni a Gesù, perenne fonte che t'appagherà. Il Salvatore invita a non tardare più e l'anima setata pagherà. Bevo alla fonte d'acqua viva, che mai si asciugherà, che mai si asciugherà. Bevo alla fonte d'acqua viva, sorgente che giammai si asciugherà. Bevo alla fonte d'acqua viva, che mai si asciugherà, che mai si asciugherà. Bevo alla fonte d'acqua viva, sorgente che giammai si asciugherà. Lode, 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 lode santo, lode, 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 lode Adonai, lode, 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 lode a te Cristo Gesù santo, degno, lode, lode. Noi ti lodiamo, ti adoriamo Gesù, gloria santo, lode, lode. Noi ti lodiamo Dio, cantando le tue lodi, davanti a te prostrati, con cuore t'adoriamo. Alleluia, alleluia, alleluia. Amen. Noi ti lodiamo Dio, cantando le tue lodi, davanti a te prostrati, con cuore t'adoriamo. Alleluia, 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 amen, alleluia, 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 amen. Noi ti lodiamo Dio, cantando le tue lodi, davanti a te prostrati, con cuore t'adoriamo. Alleluia, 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 amen, alleluia, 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 amen. Lode, lode, lode santo, lode, lode.
Lode a te, Gesù, lode al tuo santo nome. Gloria al santo, lode, lode, lode. Orecchiente le shiraba santa la baba. Lode Cristo, lode, lode, lode. Noi ti adoriamo, Yeshua Mashiach, noi ti adoriamo, El Shaddai, noi ti adoriamo, Adonai, noi ti adoriamo. Capo di questa chiesa, Colossesi 1, 18 dichiara che tu sei il capo del corpo. Tu sei il capo del corpo, Gesù. Tu sei il capo del corpo, Gesù. Tu sei il capo della chiesa. Lode, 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 lode. Vieni a deprogrammare, vieni a demolire, vieni a sradicare, papà, nel nome tuo Cristo Gesù. Lode santo, lode, lode, lode. Lode Adonai, lode, lode, lode. Orecchiente le shiraba santa la baba. Lode Cristo, lode Cristo, lode Cristo, lode Cristo. Ti lodiamo, ti adoriamo Gesù. Vieni a deprogrammare ogni piano del nemico, vieni a deprogrammare papà. Vieni a spingere, il tuo santo. Vieni a spingere nel nome di Gesù. Rivestici di te, rivestici di te. Lode, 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 lode. Lode santo, lode, lode, lode. Lode Adonai, lode, lode, lode. Orecchiente le shiraba santa la baba. Vieni Spirito Santo, abbiamo bisogno di te. Senza di te noi non possiamo fare nulla. Inondaci di te, inondaci di te. Spirito Santo, Spirito di Dio, Spirito di verità. Lode, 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 lode. Lode Santo, lode, lode, lode. Lode Adonai, lode, lode, lode. Orecchiente shiraba santa la baba. Meraviglioso Dio glorioso. Chi è pari a te, Santo, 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 Santo. Ti adoriamo Gesù, ti adoriamo Gesù. Ravvivaci, ravvivaci, ravvivaci. Ritorniamo a te Gesù, Santo, lode, lode, lode. Orente shikaba santa la baba. Lode, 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 lode. Lode Santo, lode, lode, lode. Lode Adonai, lode, lode, lode. Orecchiente shiraba santa la baba. Meraviglioso Dio, meraviglioso Dio. Gloria Santo, gloria Santo, gloria Santo. Ti lodiamo, ti adoriamo Gesù. Meraviglioso sei. Gloria Santo, lode, lode. Gloria Adonai Elohim. Vieni a deprogrammare il piano del nemico. Vieni a deprogrammare il Spirito Santo. Vieni a deprogrammare nel nome di Gesù. Gloria Santo, lode, lode. Abbiamo bisogno di te, Spirito Santo. Aiutaci, aiutaci, aiutaci. Spirito di Dio, aiutaci. La Bibbia dice di non temere, che lo Spirito che noi è più grande, lo Spirito che noi è più forte, lo Spirito che noi è più potente. Noi crediamo che tu sei più forte, ma dobbiamo darti la preghiera, Spirito Santo. Portaci più in alto, un'altra dimensione. Lode, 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 lode. Lode Santo, lode, lode. Lode Adonai, lode, lode. Orecchiente shiraba santa la baba. Meraviglioso Dio glorioso. Degno d'ogni somma lode. Acceca, cancella la mente dei nostri avversari. Acceca, Spirito Santo. Cancella, acceca. Lode, lode, lode. Lode Santo, lode, lode. Lode Adonai, lode, lode. Lode Elohim, lode, lode. Orecchiente shiraba santa la baba. Lode, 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 lode. Vieni Signore Gesù, vieni Abba Padre. Abbiamo bisogno di aiuto, abbiamo bisogno di te Signore. Ore matashika basai. Ravvivaci, rinnovaci. Tu che cresci vigore a chi è stanco. Acquista vigore papà. Prende il volo come aquila. Aiutaci Gesù. Lode, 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 lode. Senza di te noi non ce la facciamo. Abbiamo bisogno di te Gesù, abbiamo bisogno di te papà. Lode, lode, lode. Lode Santo, lode, lode. Lode Adonai, lode. Alleluia. Ma ora così parla il Signore, il Dio di Giacobbe. Giacobbe, il Dio. Ma ora così parla il Signore, il tuo creatore, Giacobbe, colui che ti ha formato, Israele. Non temere perché io ti ho riscattato, ti ho chiamato per nome, tu sei mio. Quando dovrai attraversare le acque, io sarò con te. Quando attraverserai i fiumi, essi non ti stormeggeranno. Quando camminerai nel fuoco non sarai bruciato e la fiamma non ti consumerà, perché io sono il Signore il tuo Dio, il Santo di Israele, il Santo di Israele, il tuo Salvatore. Io ho dato l'Egitto come tuo riscatto e l'Egitto seba al tuo posto, perché tu sei prezioso ai miei occhi, sei stimato e io ti amo. Io do dei uomini
al tuo posto e dei popoli in cambio della tua vita. Non temere, perché io sono con te. Io ricondurrò la tua discendenza da oriente e ti raccoglierò da occidente. Lode, lode, lode. Padre, apri, apri, papà. Nel nome di Gesù noi invochiamo colui che è stato unto per liberare gli oppressi. Noi invochiamo in spirito e in verità. Luca 4:18. Omatashika basanta la baba. Vieni, Signore Gesù, vieni, Signore Gesù, vieni, Signore Gesù, vieni, Signore Gesù. Lode, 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 lode. Respingili, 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 papà. Non portano niente, non interessi per l'opera tua. Lode santo, lode, lode, lode. Rende shika basanta la baba. Signore, proteggi i nostri confini, Abba. Nel nome tuo, Gesù, Gesù, Gesù. Rende shika basanta la baba. Lode, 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 lode. Lode santo, lode, lode, lode. Lode Adonai, lode, lode, lode. Vieni, Signore Gesù, vieni, Signore Gesù, vieni, Signore Gesù. Oh, respingili, respingili, respingili. Aiutaci, Gesù, aiutaci. Lode, lode, shiraba santa la baba. Ravvivaci, ravvivaci, Signore. Ravviva i nostri cuori, Signore. Ravviva la nostra mente, ravviva le nostre forze. Abbiamo bisogno di te, Yeshua Massia. Lode santo, degno, lode. Lode Adonai, lode, lode, lode. Lode, lo Shalaba santa la baba. Meraviglioso Dio glorioso. Degno d'ogni somma lode. Oh, matashika basanta la baba. Meraviglioso Dio, meraviglioso Dio. Oh Signore, il nostro confine. Il nemico l'ha preso per mira. Libera il nostro confine, Gesù. Libera il nostro confine, Gesù. Santo, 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 santo. Lode, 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 lode. Degno, degno, degno. Onte shaka santa la bashika basanta la baba. Meraviglioso Dio glorioso. Degno di ogni somma lode. Perdonaci, Gesù, aiutaci. Liberaci la stanchezza. La Bibbia dice che tu accresci vigore a quelli che sperano in te, che sperano in Dio, che sperano nella parola, che sperano nel Figlio. Santo, santo, degno. Alleluia. Alleluia, meraviglioso sei, chi è pari a te, Gesù, solo tu puoi ristorare e rinnova il mio cuore, meraviglioso sei. Per l'eternità il canto mio sarai, hai conquistato ogni parte di me. Meraviglioso sei, Padre di grazia, nessun altro ecco me te, tu soltanto puoi guarire le ferite che ho nel mio cuore. Meraviglioso sei per l'eternità. Il canto mio sarai, hai conquistato ogni parte di me, meraviglioso sei, io non desidero che te, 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 meraviglioso sei per l'eternità. Il canto mio sarai, hai conquistato ogni parte di me, meraviglioso sei. Io non desidero che te, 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 meraviglioso sei per l'eternità, il canto mio sarai, hai conquistato ogni parte di me, meraviglioso
Zeus è lode, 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 lode santo, lode, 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 lode santo, lode, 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 orente sharaba santa la baba, lode Cristo, lode santo, lode, lode, meraviglioso, Dio glorioso, degno d'ogni somma, lode sharaba santa la baba, gloria santo, lode, lode, ti adoriamo Gesù, lode, lode, lode santo, lode, lode, meraviglioso Dio, meraviglioso, oh matashika basanta la baba, onde sharaba santa la baba, lode santo, lode, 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 gloria santo, degno, meraviglioso Dio, meraviglioso Dio, meraviglioso Dio, Gesù, sharaba baba, lode, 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 lode santo, lode, lode, lode Adonai, lode, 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 orecchiente shiraba santa la baba, meraviglioso Dio, meraviglioso, oh mata shiraba santa la baba, lode Cristo, lode, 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 oh ti adoriamo figlio dell'uomo, meraviglioso Dio, meraviglioso, oh mata shikaba santa la baba, lode, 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 lode santo, lode, lode, lode Adonai, lode, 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 lode la shiraba santa la baba, meraviglioso Dio, glorioso, degno, oh mata shikaba santa la baba, lode, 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 lode santo, lode, lode, lode Adonai, lode, lode, gloria santo, gloria santo, gloria santo, ti lodiamo, t'adoriamo, noi ti lodiamo, t'adoriamo, noi ti lodiamo, t'adoriamo, gloria santo, lode, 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 lode santo, lode, lode, oh matashika basanta la baba, meraviglioso, Spirito Santo di Dio, meraviglioso, Spirito di Dio, meraviglioso, Spirito Santo di Dio, meraviglioso, Spirito dell'Eterno, meraviglioso, Spirito di Dio, meraviglioso, Spirito di Gesù, meraviglioso, Spirito di Dio vivente, aiutaci, da soli noi non ce la facciamo, oh se respingi l'avversario, respingili, Spirito Santo, lode Santo, rinnovaci, amata shika santa la baba, lode Santo, lode, gloria Santo, degno. La parola dice ancora perché dice tu Giacobbe e perché parli così Israele, la mia via è occulta al Signore e al mio diritto non bada il mio Dio, non lo sai tu, non hai mai udito, il Signore è Dio eterno, il creatore degli estremi confini della terra, egli non si affatica e non si stanca, la sua intelligenza è impercottabile, egli dà forza allo stanco e accresce vigore a colui che è sposato. I giovani si affaticano e si stancano, i più forti vacillano, e cadono, ma quelli che sperano nel Signore acquistano nuove forze, si alzano al volo come aquile, corrono e non si stancano, camminano e non si affaticano. Lode santo, lode santo, lode Adonai, lode Elohim, lode santo, lode Adonai, lode Elohim, lode santo, lode Elohim, lode santo, lode Elohim, lode santo, lode Elohim, lode santo, lode Adonai, lode Elohim, lode, gloria santo, Gesù, ti lodiamo, t'adoriamo, noi ti lodiamo, t'adoriamo, lode, gloria santo, degno, meraviglioso, Dio glorioso, degno d'ogni somma, lode, gloria santo, lode, gloria santo, lode, gloria santo, lode, gloria Adonai, gloria Elohim, gloria a te Gesù, noi ti lodiamo, t'adoriamo Gesù, gloria santo, lode, gloria Adonai Elohim, gloria a te Gesù, gloria al tuo santo nome, t'adoriamo, noi ti lodiamo Gesù, noi ti lodiamo figlio di Davide, noi ti adoriamo El Shaddai Elohim, noi ti adoriamo, liberaci Gesù, aiutaci Spirito Santo, aiutaci, lode
Lode santo, lode Adonai, lode Elohim, Sheraba Santa, la Baba, lode Cristo, lode santo, lode Adonai, lode Elohim, lode Cristo Santo, lode meraviglioso, aiutaci, livaci, Gesù, lode santo degno, lode Adonai, lode Elohim, lode Shiraba Santa, la Baba, Gloria Santo, lode, aiutaci Gesù, aiutaci Gesù, lode santo degno, lode Adonai, lode Elohim, lode santo degno, lode Elohim, lode Gloria Santo, lode Shiraba Santa, la Bakinte le Bakashaka Basanta, la Baba, Oremata Shiraba Santa, la Bakinte le Bakashaka Basanta, la Baba, Omata Shika Santa, la Bakinte le Bakashaka Basanta, la Baba, meraviglioso Dio, meraviglioso, degno d'ogni somma lode, ti adoriamo, ti lodiamo Gesù, gloria santo, lode, gloria Gesù, gloria Cristo, santo, lode, Adonai, Elohim, meraviglioso Dio, meraviglioso, glorioso, santo, degno, meraviglioso Gesù, meraviglioso, gloria, santo, lode, Elohim, Sharaba Santa, la Baba, gloria a te Gesù, alleluia. Amen. Voilà, per la nostra Bibbia mediteremo in Luca capitolo 2, versetto 1 a 20. Vangelo di Luca capitolo 2, versetto 1 a 20. Leggo insieme a voi. Nascita di Gesù a Betlemme. In quel tempo uscì un decreto da parte di Cesarea Augusto che ordinava il censimento di tutto l'impero. Questo fu il primo censimento fatto quando Quirinio era governatore della Siria. Tutti andavano a farsi registrare, ciascuno nella sua città, dalla Galilea, dalla città di Nazareth. Anche Giuseppe salì in Giudea, alla città di Davide, chiamata Betlemme, perché era nella casa della famiglia di Davide, per farsi registrare con Maria, sua sposa, che era incinta. Mentre erano là, si compì per lei il tempo del parto ed ella diede alla luce il suo figlio primogenito, lo facciò e lo coricò in una mangiatoia, perché non c'era posto per loro nell'albergo. Versetto 8. In quella stessa regione c'erano dei pastori che stavano nei campi e di notte facevano la guardia al loro gregge, e un angelo del Signore si presentò a loro e la gloria del Signore risplende intorno a loro, e furono presi da grande timore. L'angelo disse loro: non temete, perché io vi porto la buona notizia di una grande gioia che tutto il popolo avrà. Oggi nella città di Davide è nato per voi un Salvatore, che è Cristo il Signore, e questo vi servirà di segno. Troverete un bambino avvolto in fasce e coricato in una mangiatoia. E a un tratto vi fu con l'angelo una moltitudine dell'esercito celeste che lodavano Dio e diceva: gloria a Dio nei luoghi altissimi e pace in terra agli uomini che egli gradisce. Quando gli angeli se ne furono andati verso il cielo, i pastori
dicevano tra di loro: andiamo fino a Betlemme e vediamo ciò che è avvenuto e che il Signore ci ha fatto sapere. Andarono in fretta e trovarono Maria e Giuseppe e il bambino adagiato nella mangiatoia, e vedutolo divulgarono quello che era stato loro detto di quel bambino, e tutti quelli che li udirono si meravigliarono delle cose dette loro dai pastori. Maria serbava in sé tutte queste cose, meditandole in cuor suo, e i pastori tornarono indietro glorificando e lodando Dio per tutto quello che aveva udito e visto, come era stato loro annunciato. Amen. Stamattina il tema della nostra meditazione: c'è una buona notizia per te. Amen. C'è una buona notizia per te, amico, c'è una buona notizia per te, fratello, c'è una buona notizia per te, amica mia. Oggi vogliamo annunciare, predicando dappertutto, che c'è una buona notizia, c'è una lieta notizia. Dio ha pensato a me e a te. Dio ci ha dato un Salvatore, alleluia. Dio ci ha dato un Redentore. Dio ci ha dato un Dio forte che ha vinto la morte per me e per te. Allora è una bellissima notizia che voglio annunciarti attraverso questo canale YouTube, nel nome di Cristo Gesù. La Bibbia dice in Luca capitolo 2, versetto 1 a 6 a 7, dice: in quel tempo uscì un decreto da parte di Cesarea Agostino che ordinava il censimento di tutto l'impero. Il censimento, cioè tutti quelli che erano nel suo impero dovevano registrarsi. Amen. E vedremo che è la prima volta che questa cosa avviene. Nel versetto 2 dice: questo fu il primo censimento fatto quando Quirino, se pronuncia bene, era governatore della Siria. Tutti andavano a farsi registrare, ciascuno nella sua città. Chi si ricorda della parola? Vediamo, dice il censimento. Chi fece il censimento non chiedendo a Dio? Davide. Quando Davide fa il censimento, Davide pecca. Davide pecca nel libro di Samuele, e perché Davide non ricevette all'ordine da Dio di fare il censimento di quanti soldati aveva. Allora Davide chiama il capo del suo esercito e dice: vuole sapere quanti soldati io ho. Ok, il capo dell'esercito dice: ma signore, questo noi non è che vinciamo per quanti noi siamo, noi vinciamo perché noi abbiamo Dio. Alleluia. Allora, facendo il censimento dei suoi soldati, un po' era un orgoglio. Ok, Israele non vinceva per i soldati, Israele vinceva per la presenza di Dio. Per quello che io e te ancora stamattina siamo più che vincitori in virtù di colui che vive in noi, fratelli e sorelle miei. Ancora stamattina ogni battaglia che si è alzata, ancora stamattina ogni cuore incirconciso che si è alzata, tu sei più che vincitori, perché Cristo è la tua vittoria, Dio è la nostra vittoria. E per quello dice in Apocalisse 12:11, essi lo hanno vinto. Per che cosa? Per mezzo del sangue dell'agnello. Ancora stamattina rialzati, guerriere di Cristo. Ancora stamattina alzati, oh capo del testa, non coda. Ancora stamattina alzati, perché Cristo ti dà la vittoria sui tuoi nemici. Cristo ti dà la vittoria su tutti i tuoi confini. Cristo ti dà la vittoria, oh Chiesa di Gesù. Cristo ti dà la vittoria, oh sposa dell'agnello. Cristo ti dà la vittoria ancora stamattina, perché Gesù ha vinto. E lui dice in Giovanni 19:30, ogni cosa è compiuta. Apocalisse 21:6, e ogni cosa è compiuta. Io sono l'alfa e l'omega. Oh, benedetto è colui che viene nel nome dell'Eterno, cioè Gesù Cristo di Nazareth. Alleluia. Benedetto. E tutti andarono a farsi registrare,
ciascuno nella sua città. Così Agostino, Cesarea Augusto, alleluia, avrebbe saputo quante persone ha, quante persone lui sta governando. Il versetto 4 dice: della Galilea, della città di Nazareth, anche Giuseppe salì in Giudea, alla città di Davide, chiamata Betlem, perché era della casa e della famiglia di Davide, per farsi registrare con Maria, sua sposa, che era incinta. Maria era già incinta per partorire il nostro Salvatore. Alleluia, benedetto è il nome di Gesù. Mentre erano là, si compiù per lei il tempo del parto, ed ella diede alla luce il suo figlio primogenito, lo fasciò e lo coricò in una mangiatoia, perché non c'era posto per loro nell'albergo. Giuseppe corre per vedere nell'albergo se c'era posto per sua moglie per partorire, ma la Bibbia ci insegna che non c'era nessun posto per lui per nascere là. E dove Gesù nasce? Nel luogo che nessun uomo vorrebbe che sua moglie partorisse, anche il più povero, ma lì Dio sceglie che suo figlio nasce, perché Dio si separa di tutto ciò che è di questo mondo, fratelli e sorelle. Alleluia. Ed ella diede alla luce il suo figlio primogenito, lo fasciò e lo coricò in una mangiatoia, perché non c'era posto per loro nell'albergo. In quella stessa regione c'era dei pastori che stavano nei campi e di notte facevano la guardia a loro gregge. Vedete, anche qui, vedete, era fisico, era pastori che avevano degli agnelli fisici, perché noi chiamiamo anche le guide della Chiesa, sappiamo che ci sono 5 ministeri: il primo apostolo, il secondo profeta, il terzo evangelisti, la quarta pastori e il dottore della parola. Ma anche questo metodo di essere pastore, dice, in quella stessa regione c'era dei pastori che stavano nei campi e di notte facevano la guardia. Anche di notte i pastori dobbiamo fare guardia, fratelli e sorelle miei. Se per lavoro non riusciamo sempre, però almeno nei weekend dobbiamo cercare la faccia di Dio, amen, alleluia, per curare il gregge di Dio come Lui vuole, come Lui comanda. Benedetto è il nome di Dio, benedetto è il nome di Gesù. Vogliamo leggere insieme Luca capitolo 3, versetto 1, cosa ci insegna. Alleluia, alleluia. Nell'anno 15 dell'impero di Tiberia Cesarea, quando Ponzio Pilato era governatore della Giudea ed Erode tetrarca della Galilea e Filippo suo fratello tetrarca dell'Ituria e della Traconitide e Lisania tetrarca della Bilene. Amen, alleluia. Vedete, erano i romani che governavano. Vediamo qui, la Giudea. Vediamo qui, alleluia, che nome c'è ancora? Alleluia, benedetto è il nome di Cristo Gesù. Alleluia, ma era Israele che doveva governare. Non dei romani. Nell'anno 15 dell'impero di Tiberia Cesarea, quando Ponzio Pilato era governatore della Giudea ed Erode tetrarca della Galilea. Era una città di Dio, Galilea. Erano i romani che governavano Giudea, Galilea, erano proprietà, erano terra di Israele. Come mai i romani cominciano a toccare? Perché Israele non era obbediente a Dio.
Se io e te non siamo obbedienti a Dio, l'empio viene a governare le nostre benedizioni. Vogliamo alzarci e pregare, essere pastori che non dormono, ma pastori che vedono anche di notte, scegliendo un giorno che sappiamo che il giorno dopo saremo a casa e preghiamo, cerchiamo la faccia di Dio per deprogrammare ogni pelo nemico e dire di no. Quello che io ho visto non succederà, non avverrà, non per potenza né per forza, ma per il nome di Gesù, che i nostri confini, l'esercito celeste possa spingere ancora nel nome di Cristo Gesù. Alleluia. Alleluia. Allora vogliamo leggere anche qui, fratelli e sorelle, benedetto il nome di Gesù, lo leggeremo dopo. Il versetto 9 dice: e un angelo del Signore si presentò a loro e la gloria del Signore risplende intorno a loro e furono prese da gran timore. Cosa avviene il versetto 9? E un angelo del Signore si presentò a loro e la gloria del Signore risplende intorno a loro. Tuttora Dio può ancora mandare i suoi angeli. Tuttora ancora Dio può risplendere su me e te la sua gloria e non succede niente. E quando avviene anche alla mamma di Sansone e papà di Sansone pensavano di morire. E la mamma di Sansone ha detto di no, che non moriremo. Amen. Vogliamo leggere Luca capitolo 1, 11, cosa ci insegna. Gloria santo è il nome di Dio. Gloria santo è il nome di Dio. Versetto 11, egli apparve un angelo del Signore in piedi alla destra dell'altare dei profumi. Amen. A chi? A Zaccaria. A Zaccaria apparve un angelo. Atti degli Apostoli 5,19. Vediamo cosa ci insegna la parola 5,19. Amen. Ieri abbiamo meditato Atti degli Apostoli 9. Questa mattina leggiamo 5,19. Ho detto sì. Amen. 19. 19. Alleluia. 19. Amen. Ma un angelo del Signore nella notte aprì le porte della prigione e condottili fuori disse, amen, a chi qui? A Pietro. A Pietro. Avviene a Pietro, fratelli e sorelle mie, nel nome di Cristo Gesù. Amen. Alleluia. Gloria a te Gesù. Versetto 10, la parola continua e disse, amen. L'angelo disse loro, non temete perché io vi porto la buona notizia di una grande gioia che tutto il popolo avrà. Abbiamo detto che il tema di stamattina c'è una buona notizia per te. C'è una cosa meravigliosa che io ho da dirti, la salvezza dell'anima. Dio ci ha provveduto un Salvatore. La scala di Giacobbe, quella scala è la scala Cristo. Alleluia, per entrare nell'eternità, fratelli e sorelle. Stamattina, il tema di stamattina, c'è una buona notizia, una grande gioia per te. Vogliamo uscire oggi a evangelizzare, annunciando ai uomini e donne che c'è una buona notizia per te. C'è una grande gioia per te. Dio ci ha provveduto un Salvatore, il suo nome è Gesù Cristo. Noi per adesso vediamo così, ma è la cosa più buona che una persona può sentire, è una cosa più straordinaria che un essere umano possa sentire, la salvezza dell'anima, perché la Bibbia dice che giova all'uomo guadagnare tutto il mondo e perdere l'anima. Abbiamo bisogno della salvezza dell'anima, abbiamo bisogno di convertirci veramente a Dio, abbiamo bisogno di lasciare tutto ciò che è tenebroso per venire a questo Dio che ci sta annunciando una buona notizia. C'è salvezza per te, oh amico, amica mia, nel nome di Cristo Gesù. Alleluia. Leggiamo insieme Matteo 14, 27. Matteo 14, 27. Gloria a Dio, santo è il nome di Dio. Alleluia. Quando la tromba suonerà, dirà ma cosa è successo? No, è ciò che era scritto nell'Apocalisse. C'è salvezza, Dio ha rapito la sua chiesa. È la cosa più straordinaria che una persona possa udire. Matteo 14, versetto 27. Matteo 14, 27. Ma subito Gesù parlò loro e disse, coraggio, sono io, non abbiate paura. Amen. Quando Gesù camminava dove? Sul mare.
Loro pensavano che era un fantasma, anche io e te. Io non so se saremmo scesi dalla barca per guadagnare più tempo. Fratelli e sorelle, era spaventosa vedere nel mare aperto un uomo che cammina. I discepoli non avevano tutto il torto. Dobbiamo preparare Matteo 1,16, Matteo 16,16. Leggeremo anche il 20 e Atti degli Apostoli 2,36. Versetto 11 dice: oggi nella città di Davide è nato per voi un Salvatore che è il Cristo, il Signore. Amen. È nato per voi un Salvatore. È nato un Salvatore, bisognava che nascesse, Dio ce lo doveva dare, doveva nascere. Non si sa quanto combattimento c'è stato prima di avere questa gravidanza, non si sa, spiritualmente sto parlando, ma oggi nella città di Davide è nato per voi un Salvatore che è il Cristo, il Signore. Gloria a Dio. Vogliamo leggere Matteo capitolo 1, 16, Matteo 16, 16. Giacobbe generò Giuseppe, il marito di Maria, dalla quale nacque Gesù, che è chiamato Cristo. Alleluia, gloria a Dio. Anche abbiamo detto, io leggo Matteo 16, 16, anche il 20, Atti degli Apostoli 2,36. Vogliamo preparare Atti degli Apostoli. Matteo 16, 16 dice: Simon Pietro rispose: tu sei il Cristo, il figlio del Dio vivente. Leggiamo anche il 20. Sì, anche il 20. Alleluia. Allora ordinò ai discepoli di non dire a nessuno che egli era il Cristo. Ma stamattina Dio ci comanda di dirti, Dio ci ordina di dirti di quella buona notizia, di questa grande gioia. Nella città di Betlemme c'è nato un Salvatore. Ma cosa fa? Salva le anime, ci salva dalla seconda morte. Se noi accettiamo Gesù, noi non subiremo la seconda morte, noi andremo a vivere. Dice a Marta: anche se tu muori, che tu credi in me, tu non morirai, vivrai. Gesù è quella buona notizia che chiunque crede in lui non morirà mai, ma avrà vita eterna. Gesù chiede a Marta: credi tu in questo? Stamattina noi diremo: non c'è Marta, ci siamo noi. Sì, Signore Gesù, noi crediamo in te, noi crediamo che se noi crediamo in te noi non moriremo, ma avremo vita eterna. Sì, noi crediamo in te, figlio di Dio. Alleluia. Leggiamo Atti degli Apostoli 2,36. Atti degli Apostoli 2,36. Sappia dunque con certezza tutta la casa di Israele che Dio ha costituito Signore Cristo, quel Gesù che voi avete crocifisso. Amen. Dio ha costituito Cristo, Signore. Alleluia, che voi avete crocifisso. Versetto 12, prepariamo anche 1 Samuele 2,34. Versetto 12 dice: in questo vi servirà, e questo vi servirà di segno. Alleluia. Leggiamo, amen. E questo vi servirà di segno. Troverete un bambino avvolto in fasce e coricato in una marciatoia. Vogliamo leggere? Abbiamo detto prima, 1 Samuele 2,34. Ti servirà di segno quello che accadrà ai tuoi figli. A Ofni e a Finias, tutte e due moriranno in uno stesso giorno. Alleluia. Quello che Dio disse, abbiamo visto che il capitano a cui il re si appoggiava non ha creduto alla profezia di Eliseo, è morto. Dio non parla tanto per parlare, Dio non è come noi che parliamo tanto. Dio ne dice una e la cosa avviene, perché lui osserva la sua parola per portarla a compimento. Geremia 1,12. Dio non parla tanto, ma quando parla è così è. Ma noi parliamo. Dio no, fratelli e sorelle miei, nel nome di Cristo Gesù. Alleluia. Versetto 13, amen. E a un tratto vi fu con l'angelo una moltitudine dell'esercito. Erano tanti.
Anche il cielo era in festa celeste, che lodavano Dio. Cosa fanno? Lodavano Dio e dicevano gloria a Dio nei luoghi altissimi e pace in terra agli uomini che Egli gradisce. Che io e te siamo tra quelli che Dio gradisce. Versetto 14, leggiamo Romani 5, 1 che leggo io, prendiamo Luca 2, 20. Luca 2, 20, io leggo Romani 5, 1. Giustificati dunque per fede abbiamo pace con Dio per mezzo di Gesù Cristo nostro Signore. Leggiamo insieme Luca 2,20, ci ce l'ha? È nel nostro testo, ma vogliamo leggerla. E i pastori tornarono indietro, glorificando e lodando Dio per tutto quello che avevano udito e visto, come era stato loro annunciato. Amen. È così che è stato nel versetto 14. Il versetto 20 viene a riconfermare ciò che avevano detto gli angeli ai pastori. Quando gli angeli se ne furono andati verso il cielo, i pastori dicevano tra di loro: andiamo fino a Betlemme e vediamo ciò che è avvenuto e che il Signore ci ha fatto sapere. Andarono in fretta e trovarono Maria e Giuseppe e il bambino adagiato nella macciatoia, e vedutolo divulgarono quello che era stato loro detto di quel bambino, e tutti quelli che li udirono si meravigliarono delle cose dette loro dai pastori. Maria serbava in sé tutte queste cose, meditandole in cuor suo. I pastori tornarono indietro glorificando e lodando Dio per tutto quello che avevano udito e visto, come era stato loro annunciato. Andiamo a leggere Luca 18, 43. Luca 18, 43. Dio è meraviglioso, Dio mantiene la sua promessa, tocca a noi se vogliamo Gesù. Io lo voglio e so che anche tu lo vuoi. Allora torniamo alla parola, convertiamoci alla parola, viviamo secondo la parola e noi entreremo a godere l'eternità con Dio. Amen. Leggiamo Luca 18, 43. Nello stesso momento recuperò la vista, lo seguiva glorificando Dio, e tutto il popolo, visto ciò, diede lode a Dio. Diedero lode a Dio. Ma questo Dio non è cambiato, e questo Dio ancora porta noi ad annunciare che Lui è il Salvatore, porta noi a dire ancora all'umanità di tornare a Lui, perché in Giovanni capitolo 1 dice: nel principio era la parola era con Dio e la parola era Dio. Nel versetto 13, in 14, scusatemi, e la parola era diventata carne e ha abitato per un tempo fra di noi, piena di grazia e di verità, e noi abbiamo contemplato la sua gloria come di unigenito dal Padre. E questa parola è Cristo Gesù, fratelli e sorelle mie. È Gesù Cristo la parola. Voglio che leggiamo insieme Apocalisse 17, 14, Apocalisse 19, 16. Apocalisse 19, 16. Apocalisse 17, 14, 19, 16. 17, 14. Cosa leggi, sorella? 17, 14. Combatteranno contro l'agnello, e l'agnello li vincerà, perché egli è il Signore dei signori e il Re dei re, e vinceranno anche quelli che sono con lui, i chiamati, gli eletti e i fedeli. Apocalisse 19, 16. E sulla veste e sulla coscia portava scritto un nome: Re dei re, Signore dei signori. Questo è Gesù, è colui che è nato a Betlemme. Vogliamo ritornare a Dio.
Voglio leggere con voi Apocalisse 5:10. E ne hai fatto per il nostro Dio un regno e dei sacerdoti e regneranno sulla terra. Gloria a Dio. Leggiamo anche 1 Pietro 2, leggiamo il 5, saltiamo e leggiamo il 9. 1 Pietro capitolo 2, versetto 5, che dice così. Amen. Anche voi come pietre viventi siete edificati per formare una casa spirituale, un sacerdote santo per offrire sacrifici spirituali graditi a Dio per mezzo di Gesù Cristo. E abbiamo detto anche 9. Ma voi siete una stirpe eletta, un sacerdozio regale, una gente santa, un popolo che Dio si è acquistato per proclamare le virtù di colui che vi ha chiamati dalle tenebre alla sua luce meravigliosa, cioè Gesù Cristo. Egli è la luce, Egli è l'acqua che disseta l'anima. Dobbiamo ritornare a Dio con una vera confessione, un vero ravvedimento. Dio non si nasconderà, si lascerà trovare perché Dio ci ama e vuole salvarci. Vogliamo assaggiare per pregare. Se noi ti lodiamo Dio, cantando le tue lodi, davanti a te prostrati, con cuore t'adoriamo, alleluia, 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 amen. Noi ti lodiamo Dio, cantando le tue lodi, davanti a te prostrati, con cuore t'adoriamo, alleluia, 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 amen. Vogliamo lodarti, adorarti. Noi abbiamo ricevuto quella buona notizia come un giorno qualcuno attraverso lo Spirito tuo ci ha annunciato e ne abbiamo creduto. Oggi siamo portatori e portatrici di quella buona notizia, quella grande gioia. Ti preghiamo di riempirci di te, Spirito Santo, per annunciare a chiunque incontreremo in questo giorno. Ti preghiamo di mettere in noi la potenza tua, il rivestimento tuo, di armarci, Signore, e la tua autorità, Spirito Santo. Gesù, noi ti affidiamo questo giorno che sta nascendo, abbiamo bisogno di te, senza di te noi non possiamo fare nulla. Ti preghiamo di liberare i nostri confini e di deprogrammare ogni piano malefico contro di noi, contro la nostra Chiesa, contro l'opera tua. Ti preghiamo di proteggerci, abbiamo bisogno di te, Gesù. La Bibbia dice in Matteo 28:20, tu hai detto che tu sarai con noi fino all'età presente. Stamattina abbiamo bisogno di te, sposo nostro, Dio nostro. Ti chiediamo perdono, ti chiediamo aiuto, rimani con noi, papà. Noi occupiamo il nostro posto, la testa, non la coda in alto nel basso. Padre, ti chiediamo ogni cosa nel nome di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Pace a tutti. Dio vi benedica. A domani. Pace.